Pagaci le tasse, Montezio, pagaci le tasse, sfruttatore, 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 sfrutt Perfettore! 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 Perfett Sfruttatore, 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 sfruttatore. Sfruttatore, venite a quei lavoratori. Vergogna. Pagaci, pagaci le tasse, Montezemolo, pagaci le tasse! Pagaci, pagaci le tasse, Pagaci, pagaci le tasse! Pagaci, pagaci le tasse, Pagaci, pagaci le tasse, Pagaci, pagaci le tasse! Sempre gli stessi a pagare la crisi, sempre gli stessi, senza lavoro, senza casa, siamo sempre gli stessi! Sfruttatore! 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 Grazie a tutti.